E' permesso? Posso entrare? Signor Polifemo? C'è nessuno? Non c'è nessuno, ma volete fornire o no? Io non ce la faccio più, facessi capo il muro, ogni volta che assente ricero, tu no! Scusate, non volevo offendervi, non vi arrabbiate. E ora state vendendo una persecuzione? Signor Polifemo, sono venuta soltanto per rivolgervi qualche domanda. Non mi mangiate, vi prego. Forse è meglio se torno un'altra volta. E' così buio qui dentro. Stavolta ti ammazzo! Aspettate, signor Polifemo! Gliele dico io due paroline al signor Nessuno. I trucchetti d'attore li riconosco subito io. La tua maschera semantica con me non funziona, caro Ulisse. O preferisci che ti chiami Odisseo? Odisseo suona meglio. E' più epico. E poi la vita mia è stata veramente un'Odissea. No burdel! Quando non hai visto e quando non hai passato. Ma voi lo sapete. Sapete tutto di me. Nel vostro inferno mi avete messo tra coloro che hanno peccato di usare l'intelligenza in maniera troppo spregiudicata per infrangere i limiti imposti all'uomo. Mi avete fatto dire parole bellissime. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a vivere come bruti, ma perseguir virtute e canoscenza. Ma che c'entra? Magari li avessi scritti io questi versi. Che errore grossolano, caro Odisseo. Proprio a te che divertono così tanto i mascheramenti lessicali. Dante è il mio cognome, non il mio nome. Ma lo vedete che confusione che fate con l'identità? Nomi, cognomi, soprannomi, firme, diritti d'autore, paternità. Maternità? E quante ci tenete? Io me ne fottevo, non lasciavo firme. Io mi negavo. Io non ero. Ma scusate, se voi non siete il Dante che pensavo che foste, allora qui, nei confronti della storia, il vero nessuno siete voi. Ecco perché siete tanto affascinata da questo babbasone di polifeno. Ora lo schiaccio. State zitto tu. Signor, vorrei evitare stragi di sangue davanti ai vostri occhi. vi prego di uscire perché che sia la vota buona che lo distruggo, l'anniento, lo taglio a pezzetti, lo viviseziono, lo smembro, lo riduco in polvere. Arrivederci, signor Polifemo. Addio. E a me non mi salutate? Se saluta a me saluto pure a te che è stia a disgrazio. E se sono me e tu rimani a capo. Immagino che non vi interessi sapere il mio nome. Come ne fotte di come vi chiamate? Anche voi diventerete polvere. E noi ormai, portate dal gregale, ripasserete a capo. La polvere non è niente, signor. Non te ne no. La polvere non è niente. Grazie a tutti.